Buonasera a tutti i nostri amici del gruppo dell'Associazione Culturale UNEBU, tutti gli amici di Facebook, di YouTube, del canale Preistoria della Sardegna, di tutti i circoli che ci seguono in Sardegna, in Italia e all'estero. Abbiamo dei siti, diciamo dei gruppi di sardi riuniti nelle loro associazioni che ci seguono un po' da tutto il mondo. Questo ci fa molto piacere, anche se loro combattono contro i fusi orari perché devono adeguare questa trasmissione, insomma, all'ora di fuso orario che hanno nel loro territorio. Oggi ospitiamo il professor Michele Guirguis, archeologo, docente dall'Università di Sassari di archeologia fenicio-punica. O sbaglio, giusto? Ho detto Sì, bene? sì, corretto. Quindi parleremo di un periodo molto dibattuto della nostra storia della Sardegna, perché parliamo di un periodo in cui i commerci, diciamo, hanno portato delle persone, dei naviganti ad attraversare il Mediterraneo per giungere alle nostre coste e si sono trovati davanti a un'organizzazione già ben formata e si sono dovuti integrare in qualche modo, ma grazie a Dio la Sardegna aveva risorse interessanti per questi mercanti, quindi sicuramente il professor Guirguis oggi ci illustrerà questa situazione. Bene Michele, io andrei a proporre la nostra sigla e poi iniziamo la nostra passeggiata che sarà un viaggio nel passato. Bene, eccoci qua, pronti a questo excursus su Monte Sirai, nei pressi di Carbonia. Buongiorno Michele, grazie per aver accettato l'invito a partecipare a questa rassegna di archeologia organizzata dalla nostra associazione UNEBU. Oggi ho il piacere di averti qui come ospite, tu sei docente, quindi ci dirai sicuramente delle novità negli scavi che stai conducendo, però il fulcro della discussione oggi sarà questo borgo di Montesirai che insomma presenta tanti lati interessanti. Prego Michele, hai la parola. Grazie, intanto buonasera, grazie per avermi invitato e grazie a tutti quelli che sono in ascolto. Sì, il tema che abbiamo deciso assieme, cioè quello di illustrare un sito così abbastanza emblematico dell'età del ferro della Sardegna, cioè Montesirai, mi è sembrata una buona idea per continuare a riflettere su temi che già altre volte, in altre occasioni, abbiamo avuto modo di trattare, e cioè da un lato appunto vedere quante sfaccettature ha veramente la nostra isola tra il secondo e il primo millennio avanti Cristo, vedere come il sostrato sardo reagisce a questi nuovi stimoli che vengono dal Mediterraneo, soprattutto nei primi secoli del primo millennio avanti Cristo, e vedere anche come la cultura fenicia, che è una cultura di origini orientali, a un certo punto si diffonde un po' in tutto il Mediterraneo, e la Sardegna non è certamente estranea a questo grande fenomeno. Non so se vogliamo già iniziare a proiettare le immagini che vi ho mostrato, che così sì, ci aiutano. Aspetta, ci tengo a salutare Angela che ci sta ascoltando dall'Argentina. Buongiorno Angela, da Buenos Aires, benissimo. Bene, ci fa Andiamo piacere. Ci fa piacere. Sì, diciamo, quelle che faremo assieme sono delle riflessioni, vi mostrerò tante immagini dei lavori che abbiamo curato negli ultimi anni, l'ultimo scavo in concessione ministeriale, ci tengo anche a ringraziare la soprintendenza per questo, risale al 2016, ma abbiamo, diciamo, dopo alcuni anni in cui stiamo studiando le risultanze di questi scavi, di queste indagini, abbiamo adesso in progetto appunto di poter riprendere, e abbiamo anche, diciamo,
molte idee nel cassetto che speriamo di poter concretizzare. I dati di cui parlerò fanno parte anche di una serie di elaborazioni, anche di tipo teorico e poi con delle applicazioni pratiche sui contesti in corso di indagine che stiamo elaborando nell'ambito di un progetto interateneo tra l'Università di Roma La Sapienza, l'Università di Sassari, l'Università di Viterbo e il CNR, l'Istituto di Scienze del Patrimonio Culturale. Per quanto riguarda, diciamo, Montesirai, si tratta, come forse sapete, di un sito che si trova nell'attuale territorio comunale di Carbonia. Siamo nell'arcipelago del Sulcis, a breve distanza dalla costa, ma anche qua, andando poi a ritroso nel tempo, dobbiamo immaginare uno scenario geografico lievemente diverso, un arcipelago formato da tante isole, ma al tempo stesso da minuscoli isolotti che stanno a brevissima distanza da queste isole di fronte all'isola madre, la Sardegna. Questo è il caso, vi mostro alcune immagini prima di entrare nel vivo di Montesirai per illustrare un po' questo panorama sulcitano. Questa ad esempio è l'isola dove sta la Torre di San Vittorio, di fronte a Carloforte, dove sappiamo esisteva un insediamento di epoca fenicia arcaica che ha dei tratti in comune anche con ciò che emerge dagli scavi di Sant'Antioco. Tra l'altro l'isola di Carloforte è ben nota, mi piace molto mostrare, quando è possibile, delle iscrizioni della Sardegna fenice punica, perché effettivamente tra i resti materiali, quelli scritti, incisi nella pietra in questo caso, tenendo presente che noi abbiamo perso quasi tutti i testi che venivano redatti invece su papiri, su materiale deperibile, sono delle testimonianze del passato che ci giungono veramente con una freschezza che è difficile trovare in altri ambiti delle indagini, delle ricerche. Questa famosa iscrizione che nomina appunto il tempio di una divinità di origini orientali, Baal Shamem, il dio dei cieli, dio dei fenomeni atmosferici, che aveva appunto un suo santuario nell'isola di Carloforte, chiamata anticamente Inosim, cioè l'isola dei falchi, e questo nome poi rimase in uso anche in ambito romano, no? Quando l'isola viene chiamata Accipitrum Insula, appunto isola dei falchi. Per comprendere, diciamo, questa nuova fase in cui i fenici si insediano in Sardegna e avviano poi una dialettica culturale, economica, sociale molto forte con le popolazioni della tradizione nuragica che continuano a vivere nel territorio, seppure in forme che è difficile stabilire in maniera precisa e anche in maniera univoca, perché probabilmente ci mancano molti dati sul popolamento sardo del primo millennio avanti Cristo non fenicio, anche nella stessa area del Sulcis. Ma diciamo, il centro principale è senza dubbio quello di Sant'Antioco, in cui noi riconosciamo una facies molto ben definita, che è proprio di fenici della prima ondata colonizzatrice che si stabiliscono in Sardegna. Michele, scusa se ti interrompo, professore. La facies per i non addetti ai lavori è il modo di vivere di una comunità. Ma in questo caso è un insieme di caratteristiche, diciamo, che rendono qualcosa di diverso e, diciamo, qualificato diversamente rispetto a ciò che lo circonda. Di Sant'Antioco conosciamo molto bene la stratigrafia, soprattutto della porzione abitativa, dove da pochissimo tempo, tra l'altro da meno di un mese, abbiamo ripreso gli scavi anche qua in regime di concessione ministeriale per il prossimo triennio. Diciamo, il sito su cui appunto voglio concentrare l'attenzione è quello di Montesirai. Sito scoperto, diciamo così, intorno al 1963-1964, e da quel momento in poi, quasi in maniera ininterrotta, prima ad opera della soprintendenza, Ferruccio Barreca, poi del CNR, infine dell'Università di Sassari, è diciamo un sito che continuamente sotto la lente di ingrandimento degli studiosi, degli archeologi, e vedrete anche con il concorso di specialisti che si occupano di altri campi del sapere, ma i cui risultati delle cui ricerche possono aiutarci a definire sempre meglio l'orizzonte di questo insediamento, che ha la commentavamo proprio poco fa con Pierluigi prima di andare in diretta, un sito straordinario anche dal punto di vista delle visite, perché si compone di vari blocchi che sono integralmente o quasi integralmente visitabili. Qua vedete appunto la cosiddetta acropoli, cioè l'abitato monumentale, che sta nella porzione sud di un piccolo cucuzzolo,
Poi si apre la vallata della necropoli e in posizione decentrata il santuario Tophet. Queste sono alcune delle vedute aeree che aiutano un po' a localizzare, no, questi vari distretti di cui si componeva l'antico insediamento. Possediamo anche delle ricostruzioni, quelle che vi mostro sono tratte da un progetto curato dalla Regione Sardegna, della Digital Library, della Digital Archaeology, che ci dà un po' un'idea, anche se ovviamente non tutti i dati qua diciamo presentati vengono da contesti di scavo affidabili, quindi diciamo scavati in tempi recenti, però ci dà un po' l'idea di come doveva presentarsi questo insediamento in base a ciò che noi conosciamo delle tecniche costruttive. Ad esempio, qua vedete una... Ti fermo un attimo. Quando hai messo la diapositiva precedente, e se torniamo un attimo indietro, mi ricorda moltissimo il quartiere Castello di Cagliari, cioè la discesa che va dalla torre di San Pancrazio verso il bastione. No, queste vie, via La Marmora, via Martini. Ma sì, ma certamente questi insediamenti avevano tutto l'aspetto di villaggi moderni, di borgate dei nostri centri storici. Esistevano le strade più larghe, quelle carraie, ma soprattutto, questo ce lo dicono anche gli scavi, erano tanti i vicoli proprio che univano o separavano delle insule abitative, cioè dei piccoli quartieri, no? Questo è un po' quello che viene fuori dagli scavi. Ci sono altri tentativi di ricostruzione, come questo che vi mostro, che abbiamo elaborato nell'ambito di un progetto editoriale curato dalla Ilisso, con un bel disegno di Matteo Gabaglio, che un po' restituisce anche un po' di vita, no, a questo insediamento e come noi lo immaginiamo. Tutto doveva nascere molto probabilmente nell'area in cui localizziamo un santuario. Questo è ciò che emerge dagli scavi che sono stati effettuati nel secolo scorso, soprattutto a cura di soprintendenza e del CNR, in cui sostanzialmente si è visto che il luogo di culto principale di questo insediamento, nell'Acropoli, era ricavato originariamente all'interno di un nuraghe monotorre, che verosimilmente solo nel corso del tempo, e quindi dopo il VI secolo a.C., quindi dopo il periodo dell'egemonia cartaginese, viene trasformato nelle forme attuali. Ma se fate attenzione, si vede nel lato qua in basso di questa pianta, di questa planimetria, questi muri curvi che dovrebbero essere appunto, diciamo, il perimetro esterno di questa torre nuragica. Ma al di là, diciamo, degli aspetti architettonici che possono anche spiegarsi con delle trasformazioni profonde, no? Che questi monumenti assumono necessariamente nel corso del tempo, anche questi oggetti che ti sono molto cari, Pierluigi, lo sono anche a me, perché sono veramente degli oggetti parlanti, sono dei piccolissimi bronzetti antropomorfi, che rappresentano, da un lato, vedete a destra, un personaggio verosimilmente femminile che suona uno strumento a corda, una cetra, mentre a sinistra vedete un personaggio maschile intento ad effettuare una libagione, quindi con la mano destra sostiene una coppa e con la sinistra sta versando del liquido, probabilmente del vino, così possiamo facilmente immaginare, attraverso una brocca dalla fisionomia, dalla forma particolare, perché si tratta chiaramente, molto ben riconoscibile, di una brocca sarda dell'età del ferro, cioè una brocca ascoide. Mentre a destra abbiamo una iconografia che è molto diffusa in Oriente, dove sono soprattutto i personaggi femminili, quelli ritratti tanto negli avori quanto nelle coppe a sbalzo e in altre categorie artigianali, intente mentre suonano, riprese mentre suonano appunto uno strumento a corda. Quindi, diciamo, anche visivamente questi due bronzetti, che forse dovevano ornare un unico oggetto, un recipiente di bronzo, ci sono, diciamo, varie ipotesi, sono sicuramente emblematici dal punto di vista visivo di questa commistione culturale tra sardi e orientali, no? Quindi sicuramente anche questo è il fenomeno di un processo che è sociale, quindi è complesso per sua natura, e che sicuramente inizia ad attuarsi proprio al momento della presenza più antica dei Fenici, che arrivano in questo arcipelago sulcitano e danno luogo alla fondazione di nuovi insediamenti, in cui si avverte e si avvertirà sempre
fino alla loro definitiva scomparsa. Nel caso di Montesirai parliamo del secondo secolo a.C., quindi non c'è nulla di epoca romana. Questa presenza sarda si avvertirà sempre in quasi tutti i contesti che sono stati indagati. Adesso vi farei vedere alcuni dei risultati che abbiamo ottenuto invece nella necropoli. La necropoli di Montesirai è, diciamo, possiamo dire, insieme a quella di Tarros e a diverse altre, ma senza dubbio è uno degli impianti necropolari meglio noti di tutta la Sardegna. Questo perché appunto gli scavi si sono svolti in diversi settori nel corso del tempo, hanno esplorato un ambito cronologico abbastanza ampio, ma non troppo, no? Nel senso che la maggior parte delle oltre 350 tombe che abbiamo indagato si ritrovano collocate cronologicamente in circa non più di 3 secoli, cioè parliamo dalla fine del VII alla metà circa del IV secolo a.C. Quindi ovviamente immaginate che questo ci dà la possibilità di ottenere un dossier che reputiamo altamente rappresentativo proprio della vita, dei secoli centrali di vita di questo insediamento. Oltretutto in necropoli abbiamo cercato di applicare dei protocolli di intervento proprio per il campionamento di ossa, di materiale biologico, ma anche inorganico, proprio per effettuare delle analisi specifiche che hanno dato, devo dire, in molti casi dei risultati comunque certamente molto interessanti. La necropoli, vedete, ovviamente va studiata anch'essa come intanto uno spazio in cui certamente venivano seppelliti i defunti, ma è uno spazio utilizzato dai vivi sostanzialmente, no? Quindi tutto quello che ruota attorno ai funerali, alle esequie del defunto, alla deposizione rituale degli oggetti, alla frequentazione nel corso del tempo di questi spazi sepolcrali, ovviamente ci dà informazioni sulla società dei vivi, no? Questo eterno dilemma del rapporto tra le necropoli e gli abitanti, tra la società dei vivi e la società dei morti. Nel corso del tempo assistiamo all'evoluzione, al cambiamento dei rituali. E quelli più antichi sono quelli che vedete qua rappresentati in questa foto, cioè le cremazioni primarie e raramente secondarie, cioè ovvero il corpo del defunto che veniva bruciato insieme alla legna e il tutto poi veniva, diciamo, coperto da un piccolo tumulo con la deposizione degli oggetti. E vedete che sono oggetti caratteristici del mondo fenicio, quindi le 2 brocche rituali e un piatto ombelicato. Nel caso delle incinerazioni abbiamo effettuato anche delle analisi sui carboni, e un po' come era preventivabile si è visto attraverso questi studi antracologici che il legno utilizzato in prevalenza era quercia, era legno di quercia. E questo perché era in grado di assicurare una potente fonte di calore che era necessaria proprio per disgregare completamente questi corpi con la cremazione primaria. In altre aree abbiamo altri rituali, anche quello della semicombustione, però quello che mi sembrava, diciamo, interessante era mostrarvi anche il punto dove questi stessi abitanti effettuavano queste cremazioni, queste semicombustioni. Questi sono dei banchi di tufo nell'area della necropoli che, come vedete, hanno queste escavazioni di forma rettangolare o quadrangolare con dei segni di annerimento molto marcati. Anche qua le analisi che abbiamo fatto, sulle quali non mi dilungo per questioni tecniche, ma hanno dimostrato che si tratta di aree utilizzate come ustrinum, cioè dei crematori all'aria aperta sostanzialmente. E questo è il risultato che possiamo osservare noi oggi, oltre 2000 anni dopo il loro utilizzo. Una necropoli che, quindi dicevo, cresce nel corso del tempo. Prego. No, vai tranquillo, vai. No, dicevo che la necropoli cresce nel corso del tempo, in generale per tutti questi abitati dell'età arcaica in Sardegna dobbiamo anche presupporre una sorta di fisionomia mista, anche multiculturale, soprattutto se consideriamo quali sono anche le forze politiche e sociali in campo, quindi i sardi, di popolazione autoctona, i centri primali dell'irradiazione fenicia, ma anche a un certo punto il predominio politico, in qualche modo anche culturale ed economico della città di Cartagine. Questo è avvertibile anche in Sardegna, nello specifico a Montesirai, con l'introduzione ad esempio di nuovi tipi tombali come quello della tomba a camera. Quindi da un lato abbiamo a un certo punto tra il VI e il V secolo a.C. e anche nel IV una sorta di dicotomia, cioè una divaricazione, una serie
di individui della comunità di Monte Sirai inizia a farsi seppellire all'interno di tombe sotterranee costruite, di tipo quindi nordafricano tendenzialmente, mentre un'altra parte della popolazione, come vedete nell'immagine a destra, continua a utilizzare un settore decentrato della necropoli per inumare o bruciare i propri corpi, i corpi dei propri defunti, quindi seguendo il rituale delle tombe a fossa, diciamo, questa pratica che era attestata nella fase più antica. È molto interessante ovviamente questo pilastro che vi mostro a sinistra all'interno di una tomba a camera di Monte Sirai, visitabile, perché mostra un simbolo noto ai più, definito simbolo della dea Tanit o simbolo di Tinnit, però in questo caso è raffigurato capovolto. Anche su questo non vorrei dilungarmi, però potremo intravedere, come già fece Moscati, Sabatino Moscati, diede due spiegazioni sostanzialmente per la presenza di questo simbolo capovolto, cioè da un lato un errore dell'apicida, cioè del personaggio incaricato di incidere, no, da parte della famiglia proprietaria della tomba questo simbolo sul pilastro, oppure molto semplicemente una allusione al mondo dei morti, e quindi come avviene in maniera anche che affonda le proprie radici nella preistoria sarda, ponendo i simboli in maniera capovolta. Ma Michele, io vorrei fare una domanda. Non pensi che se fosse stato un errore dello scultore, l'avrebbero, essendo in rilievo, l'avrebbero abraso, l'avrebbero cancellato e poi gli avrebbero fatto fare il disegno al contrario? Ma certo che sì, ma infatti certo che sì. E questo è infatti la considerazione che depone a favore della seconda tesi, cioè questa è sicuramente una simbologia voluta, ecco, è una simbologia voluta, anche perché ricordiamoci che siamo proprio sotto il piano di calpestio attuale, ma anche rispetto a quello che era in uso all'epoca di costruzione di questa tomba, quindi è chiaramente un'allusione al mondo dei defunti. Ecco come si presentavano all'interno queste tombe, vedete, con un dromos, cioè un corridoio di accesso con gradini, che conducevano a un pianerottolo su cui si apriva poi il portello di accesso delle camere interne, che potevano essere fornite anche di riseghe, di sarcofagi incassati nelle pareti. I corredi, come vedete, sono quelli tipici della tarda età fenicia e soprattutto dell'età punica, ma anche con elementi di corredo personale, diciamo così, rappresentati da alcuni gioielli e da una serie di scarabei di tipo egittizzante molto interessanti, anche in diaspro verde, quindi alcuni probabilmente di stessa produzione sarda. Dicevo che in parallelo, lo sappiamo molto bene per le cronologie, per le datazioni precise che ad attribuire a molte di queste tombe, che in parallelo, quando erano in uso quelle sepolture a camera, esistevano anche delle tombe a fossa. Questa è la tomba di una giovane donna di circa 30-40 anni che, vedete, è stata sepolta con alcuni materiali tipici della tradizione fenicia della Sardegna, insieme però a una coppa attica, quindi greca, di importazione in vernice nera, che vedete qua e che era sicuramente connessa al consumo di vino. Anche la deposizione di queste forme vicino al cranio della defunta non è certamente privo di significato. Ci sono casi simili anche sempre di tombe femminili, in questo caso vedete addirittura con una forma sempre greca di importazione, in questo caso figurata, quindi con una figurazione particolare in cui è riprodotto un brano, una piccola parte di un mito più ampio che coinvolge Teti, le Nereidi. Teti era la madre di Achille, ma non voglio anche in questo caso dilungarmi troppo, poi se ci saranno curiosità possiamo anche ritornarci. Ecco, vedete, altre tombe più semplici di individui anche adulti, maschili, in questo caso sempre comunque con corredi abbastanza standardizzati, ma quello che ci dà più informazioni è naturalmente lo studio paleopatologico, antropologico che noi effettuiamo su queste ossa. Tanti antropologi hanno lavorato e lavorano sulle ossa di Monte Sirai, da Giampaolo Piga, Assunzione Malgosa,
la stessa Clizia Murgia, che adesso lavora con Elisa Pompianu nella necropoli di Villamar. I dati che sono venuti fuori da questi studi sono straordinari, perché ci parlano di una comunità sostanzialmente rurale, di lavoratori. Vi faccio un esempio: queste tombe femminili, no, che per il corredo che ostentavano, possiamo pensare, no, potessero essere di rango elevato. In realtà lo studio delle ossa ha dimostrato che hanno diciamo riportato delle usure, delle abrasioni, un anomalo sviluppo della muscolatura degli arti inferiori, tutti aspetti che ci parlano di una vita, diciamo, di grandi lavoratrici. Quindi probabilmente anche questa muscolatura accentuata è per la deambulazione continuata su terreni accidentati. Quindi parliamo di ovviamente di un insediamento interno, di cui conosciamo in parte anche la dieta, poi su quello vi dirò qualcosa. Montesira è interessante anche per alcuni contesti, diciamo, un po' particolari, che escono al di fuori da una media generale delle necropoli. Intanto abbiamo visto che quasi, anzi oltre il 30% delle sepolture che abbiamo indagato in tanti anni appartengono a bambini e bambine di varie fasce di età, anche, diciamo, di età molto piccola. Alcuni contesti particolari, come questo della tomba 351, che aveva un bottone in bronzo. Anche questo, attenzione, siamo in questo caso verso la fine del VI secolo a.C., ma i bottoni di questo tipo in bronzo sono pressoché sconosciuti al mondo orientale. Sono certamente molto differenti dai bottoni tipici della tradizione nuragica, sarda del bronzo finale, ma soprattutto dell'età del ferro, ma in ogni caso, a mio parere, rappresentano un continuum culturale non privo di significato. Siamo sicuri, tra l'altro, che la sua funzione fosse quella di bottone, perché alcuni residui concrezionati sulla superficie di questo oggetto sono stati analizzati nel laboratorio di Sassari, grazie al professor Salvatore Rubino, Vincenzo Mazzarello, e come vedete, appunto, la scoperta, diciamo, per me straordinaria, molto interessante, proprio di frammenti di tessuto che sono stati analizzati e che si sono rivelati essere di lino. Quindi probabilmente questa bambina, queste analisi ci aiutano anche a ricostruire un po' come doveva essere acconciata, abbigliata al momento del seppellimento, ed ecco che siamo poi finalmente in grado, integrando questi dati che vengono dall'evidenza reale, quindi l'evidenza veramente contestuale, e poi anche incrociando altri dati provengono da fonti letterarie, eccetera, noi dovremmo essere in grado oggi di restituire anche al grande pubblico, quindi non solo agli studiosi, questo tipo di ricostruzioni, questo tipo di immagini che trovate appunto in un libro dell'Aiso con i disegni di Matteo Cabaglio. Altre tombe della necropoli avevano dei piccoli monumenti funerari, anche in questo caso di difficile interpretazione, ma che trovano comunque confronti nel patrimonio dell'intaglio lapideo del mondo fenice e punico. In questo caso, ad esempio, questo betilo gradonato con delle rientranze misurava esattamente 78 centimetri, cioè l'equivalente di 1,5 cubiti, cioè un'unità di misura che veniva utilizzata nel mondo antico. Altri esempi di tombe, in questo caso la tomba, una delle più importanti, scavata diciamo, e analizzata, che ha restituito una donna incinta, quindi una donna gravida, e qua vedete appunto la ricostruzione del suo corredo e del posizionamento. Ancora le scorro, diciamo, molto velocemente, analisi in cui abbiamo potuto individuare degli ossicini combusti di piccoli uccelli, di tordi, ad esempio, quindi che ci consentono di ricostruire un rituale particolare, e poi anche ovviamente delle datazioni al carbonio 14 che, diciamo, ci aiutano a restringere o a confermare in alcuni casi l'ambientazione cronologica, le datazioni che noi riusciamo a dare sulla base dello studio sostanzialmente solo della ceramica. Cioè, in sostanza, i lavori che abbiamo fatto negli ultimi anni nella necropoli, diciamo, non solo di scavo, ma proprio a livello di percorso analitico, ci conducono ad avere un'immagine abbastanza ampia, abbastanza rappresentativa di quello che era realmente un panorama funerario in cui, ripeto, noi troviamo solo, diciamo, i residui materiali di quelle che però erano delle vere e proprie cerimonie, dei funerali, ai quali partecipavano anche gli altri membri della comunità. Quindi erano anche dei momenti di riflessione comunitaria in cui antropologicamente, sostanzialmente,
si superava, no, quel distacco, quella crisi manifestata dalla perdita di un membro della comunità, perché la comunità ovviamente aveva a cuore la continuità della vita. E quindi ecco questa bella immagine, mi piace appunto mostrarla, che è tratta da questo volume. Brevemente, prima di concludere, volevo giusto relazionare anche sui lavori più recenti che abbiamo svolto nell'abitato, ma che non entrano all'interno, diciamo, di questa presentazione anche per il periodo cronologico di riferimento. Cioè quello che noi stiamo indagando, o quello che si vede attualmente nell'Acropoli, i livelli superficiali, sono quelli degli ultimi 2 secoli di vita, cioè tra il IV, soprattutto il III, e poi la fine del II secolo a.C. Ma al di sotto di tutto ciò noi abbiamo anche tracce dell'insediamento arcaico. È molto difficile metterli in luce e studiarli in forma, come dire, organica, perché in parte sono state anche cancellate, no? Dagli interventi edilizi del V, del IV e del III secolo a.C. Però in molti casi, anche in abitato, abbiamo visto che ci sono degli elementi, queste pentole di impasto ad esempio, che mischiano insieme sostanzialmente delle tecnologie, delle fogge di tipo autoctono sardo con degli elementi invece di tipo orientale. Cioè, nonostante la maggior parte della ceramica di uso quotidiano, piatti, coppe, bacini, bicchieri, vassoi, coperchi, eccetera, è di tipo fenicio, però noi troviamo tanti piccoli elementi come forme d'impasto, ma anche altri oggetti che invece ci richiamano alla tradizione sarda, sono quelli che sto mostrando adesso, no? Quindi delle pentole, dei pentolini che non hanno confronti in Oriente, nella patria dei Fenici, ma invece hanno confronti, diciamo, in ambito esclusivamente locale. Cioè si tratta probabilmente di una face, cioè ancora utilizzo il termine face, nel senso di, come dire, un contesto locale che si evolve ovviamente senza prescindere dalle esperienze di epoca pregressa, sarda, e che ovviamente però assume anche dei connotati nuovi. Si apre al mondo esterno, all'utilizzo, diciamo, di forme ceramiche di tipo fenicio. Quindi ovviamente ragionare sulla un'attribuzione culturale etnica sulla base solo della cultura materiale è molto difficile, ma naturalmente questo è quello che noi abbiamo oggi. Ma diciamo, le ultime riflessioni sono un po' di tipo teorico. Io quello che, diciamo, riterrei corretto è senza dubbio spogliarci, no? Anche mentalmente dei preconcetti, no? Che ho pensato di riassumere in maniera un po' provocatoria in questi 2 blocchi di immagini con dei concetti, no? Secondo il quale appunto tutto ciò che è fenicio è legato al concetto di velocità, di commercio, a una fisionomia urbana, allo sviluppo di una tecnologia, mentre archeologicamente parlando della cultura materiale spesso consideriamo il mondo indigeno come un mondo frequentato, diciamo, composto soprattutto da donne sarde, no? Che diventano spose di personaggi fenici all'inizio di questa dialettica culturale. Pensiamo sempre alla tradizione e non all'innovazione, pensiamo all'ambiente domestico, esclusivamente domestico, e non ai grandi traffici commerciali. Ecco, in realtà non sono 2 mondi distinti, ma si tratta delle stesse comunità che vivono sostanzialmente in un equilibrio continuo tra innovazione e tradizione, che poi sostanzialmente sono, diciamo, fenomeni che antropologicamente riguardano anche l'uomo moderno. Prima di chiudere, diciamo, volevo anche mostrarvi qualche oggetto tra i più noti che è stato restituito dagli scavi di Montesirai, molti dei quali sono visitabili nei principali musei, sostanzialmente lo stesso museo Villa Sulcis di Carbonia e poi al Museo Nazionale, Archeologico Nazionale di Cagliari. Quindi Montesirai è sostanzialmente un sito che nonostante tanti anni di scavi e appunto nonostante uno sviluppo notevole, comunque innegabile, delle conoscenze, no, che noi abbiamo su questo contesto, ancora ha tanti punti interrogativi. Punti interrogativi che riguardano tutta la Sardegna dei secoli iniziali del primo millennio a.C.,
ma se vogliamo anche nella seconda parte del primo millennio avanti Cristo, cioè sostanzialmente i secoli della fine dell'età del bronzo, degli inizi dell'età del ferro, fino all'epoca arcaica e all'ingresso dell'epoca, diciamo, di Cartagine in Sardegna, e quindi il periodo dell'egemonia punica. Quello che noi vediamo archeologicamente ovviamente è solo la cultura materiale, è spesso questa cultura materiale che ci parla, no, di una continuità sarda, nonostante la nuova temperie culturale fenicia, è spesso rappresentata da oggetti legati alla quotidianità, ad una quotidianità che spesso è vincolata solo al focolare domestico, no, agli ambienti della cucina. Ma in realtà noi dobbiamo avere la consapevolezza che no, la proverbiale punta dell'iceberg è quello che noi vediamo, ma sotto, diciamo, il livello di galleggiamento c'è tanto altro che rientra in questa grande categoria della cultura immateriale. Cioè noi sappiamo pochissimo, quasi nulla, di come queste persone si vestivano, dell'artigianato invisibile, quindi l'intreccio vegetale ad esempio, delle ricette che consumavano. Abbiamo i resti materiali, ma cerchiamo di ricostruire un processo ovviamente che avviene all'interno. Che lingua parlavano, quali erano le loro ideologie, le forme di arte, anche l'arte che noi vediamo è semplicemente quella che rimane, quindi no, sulla pietra, sul bronzo e su altri elementi materiali. Ma c'era sicuramente tantissimo altro, e questo è il motivo per cui continuiamo a studiare, a incrociare i dati, a confrontarci tra studiosi e anche a sentire, diciamo, le idee che anche il pubblico ha su questi temi, perché appunto tutte le domande sono importanti, il dubbio è il seme della ricerca e ovviamente, diciamo, è sempre meglio avere tanti dubbi e poche certezze. Prima di chiudere, di ringraziarvi per l'attenzione, mi permetto di segnalare la pagina Facebook della missione archeologica sul Chia Montesirai, dove periodicamente carichiamo dei contenuti legati appunto alle nostre ricerche dell'Università di Sassari, soprattutto nell'area del Sulcis. Quindi grazie per chi ha avuto la pazienza di ascoltarmi. Allora, grazie Michele per questa bella passeggiata che ci hai fatto fare nel sito. Ci sono una serie di domande, io non ho voluto interrompere la relazione perché è più educato, insomma, le domande farle al termine, però ho notato alcuni nostri ascoltatori che hanno posto delle domande interessanti. Te ne pongo qualcuna. Ad esempio questa, Francoscano, che si risponde subito, che dice: ma è un insediamento fenicio prima dei Punici? Sì, diciamo tutti e due, è giusta l'osservazione? Beh, certo, diciamo, noi chiamiamo punici sostanzialmente i fenici, con particolare riguardo a quelli di Cartagine, a partire dal VI secolo in poi. Ma perché questo? Diciamo che può forse creare un po' di confusione. In realtà basterebbe tenere presente che punici è semplicemente l'italianizzazione del termine latino che era poeni e che veniva a sua volta dal termine greco che era phoiniches. Quindi sostanzialmente punico vuol dire semplicemente fenicio in latino, mentre fenicio è, diciamo, il termine italiano che deriva dalla parola greca. Ma stiamo parlando sostanzialmente delle stesse persone. Questa Questa domanda invece non abbiamo risposto. Allora, sì, cioè tu hai detto quando è finito il sito, sì. Si ipotizza il perché alla fine fu abbandonato. Anche qua, ovviamente, in mancanza di fonti storiche, noi dobbiamo renderci conto che per noi è quasi impossibile costruire una storia evenemenziale. Cioè, cosa significa? Tutti questi siti che noi vediamo erano comunque gestiti da un potere politico che ha avuto nel corso dei decenni e dei secoli un volto, un nome, no? Tutti questi siti sono stati legati a eventi storici, anche eventi storici, diciamo, della grande storia con la S maiuscola, ma noi non sappiamo assolutamente nulla. L'idea ovviamente è che intanto noi sappiamo che l'abbandono è repentino, diciamo, è molto rapido, sono stati lasciati negli ultimi livelli di vita solo gli oggetti di grandi dimensioni, quindi significa che comunque gli abitanti hanno avuto il tempo di poter sbaraccare queste abitazioni sostanzialmente.
Il periodo cronologico coincide, diciamo, tra l'estrema fine del secondo e gli inizi del primo secolo a.C., e quello, sappiamo, è un momento in cui Roma sta cercando di consolidare il suo potere, tra l'altro celebrando anche tutta una serie di trionfi a Roma proprio sulle popolazioni sarde, e quindi si è anche pensato che si potesse trattare, diciamo, di un evento di questo tipo, una sorta di deportazione. Quel che è certo è che non è più abitato in forme stabili il sito di Montesirai in epoca romana, e questo ci fa capire che evidentemente è cambiata la funzione, la presenza, diciamo, il significato della presenza nel territorio di queste genti. Sicuramente un sito così naturalmente fortificato non aveva più ragione di essere, e quindi a partire proprio dal III-II secolo, quindi prima dell'abbandono, in realtà noi sappiamo che le campagne intorno al Nuraghe Sirai, nell'area del Pip, scavata ad esempio da Giovanna Pietra della soprintendenza, pian piano si popolano, quindi le campagne sotto Montesirai diventano il vero nucleo produttivo, e questo insediamento pian piano andrà a scomparire e rimarrà solo nell'immaginario anche della memoria, no? Della memoria collettiva. Allora, dopo aver salutato Gianni che ha fatto questa domanda, Gianni Garbati è presidente dell'associazione di Madrid, quindi loro ci seguono dalla Spagna. Passiamo a Padova, dove c'è la nostra amica farmacista Federica Masiero. Federica, ciao, un caro saluto dalla Sardegna. Ci chiede come mai solo verso l'età del ferro ritroviamo tombe di bimbi e non prima? Ma non capisco se si riferisce la domanda in generale a tutta la Sardegna, perché Sì, in realtà parliamo sempre in generale. solo verso l'età del ferro ritroviamo tombe di bimbi, non prima. Beh, allora, intanto le tombe che vi ho mostrato, ma ce ne sono tante altre a Montesirai, sono state individuate perché si tratta tra l'altro di scavi recenti, mentre in molti casi le necropoli sono, alcune necropoli sarde sono state scavate molti anni addietro, nel secolo scorso e anche prima, e non abbiamo dati contestuali. Ma evidentemente siamo anche in un periodo in cui alcuni studiosi ritengono di poter riconoscere quello che in termine inglese viene detto formal burial, no? Cioè il contrario di informal burial, cioè probabilmente anche gli individui più piccoli della società a Montesirai in questi archi cronologici di riferimento avevano diritto a una sepoltura formalizzata, che è quella che poi consente il recupero di questi resti. Tenete presente che i resti di bambini molto piccoli sono naturalmente soggetti a consunzione molto più delle ossa di adulti, quindi dipende anche dalle situazioni contestuali. Però è certamente, diciamo, l'ascoltatrice Federica mette in luce, diciamo, quello che è tuttora un problema, no, archeologico, cioè proprio la presenza o meno e la quantificazione delle sepolture infantili. Ma perché è un problema? Semplicemente perché sappiamo che la mortalità infantile era altissima nell'epoca antica, e quindi però a questa alta mortalità infantile non corrisponde un altrettanto alto numero di casi effettivamente registrati nelle necropoli. Allora, qui c'è invece un'altra domanda, chiede Pierluigi, vorrei chiedere a Michele se anche egli crede che i Fenici si siano integrati nel tessuto connettivale sardo, apportando ovviamente le loro conoscenze e acquisendo quelle autoctone. Questa è una cosa che io dico frequentemente quando parlo quando espongo qualche relazione. Per me è un'integrazione, diciamo, alla pari, ognuno dei due porta le proprie conoscenze. Vorrei sapere se anche tu la pensi così o se hai un diverso pensiero. Allora, sì, io ho scritto, ho detto più volte che più o meno, diciamo, appunto, questo è il pensiero, no? Cioè, ovvero che i primi gruppi di Fenici interagiscono in maniera, diciamo, molto sostanziale, molto profonda, con queste fasce di popolazione autoctona, di cui, ripeto, però conosciamo ancora troppo poco, ma siamo certi che dovevano esistere, e che poi hanno un loro riflesso all'interno dei primi insediamenti. Però attenzione, perché naturalmente sposo in pieno l'idea di quanti pensano, per quanto riguarda il primo millennio avanti Cristo, all'esistenza di tante Sardegne. Quindi, diciamo, da un lato esistono i centri di fondazione primaria fenici, come ad esempio Sant'Antioco, no? In cui noi abbiamo comunque un nucleo anche quantitativamente rilevante di Fenici che vengono da Oriente.
Poi ovviamente si stabiliscono e però diciamo continuano con un forte timbro fenicio. Poi esistono degli insediamenti misti dove appunto avviene questo fenomeno che diciamo il nostro ascoltatore ha sottolineato. Poi da ciò ovviamente dipendono altri fenomeni, no? Ci sono anche dei siti delle contemporanei di Montesirai, che stanno ad esempio nel Campidano, nella Trecenta, in Marmilla, che non sono certamente fenici, ma non sono neanche inesistenti, cioè sono dei centri sardi, autonomi sostanzialmente, che entrano in contatto sia col mondo fenicio ma anche col mondo greco, ad esempio, no? Quindi hanno questa facies un po', come dire, particolare. Quindi certo è che però anche il nucleo originario dei fenici in progresso di tempo naturalmente diventa pienamente sardo e non si può prescindere da un rapporto proprio con le popolazioni autoctone. Cioè non rimangono delle colonie isolate, ecco, questo che è il concetto che dobbiamo immaginare. Qui c'è una domanda, mi incuriosisce anche a me. Io tra l'altro non sapevo che ci fosse. Allora, volevo chiedere che relazione c'è tra i simboli della dea Tanit ritrovati in ambito fenicio e quelli in ambito nuragico, Arquis Foros ad esempio, che io non sapevo ci fosse. Cioè il simbolo viene portato dai fenici o era già presente tra i nuragici? Allora, al di là poi di alcuni oggetti dubbi, alcune interpretazioni dubbie, eccetera, a mia conoscenza non esiste il simbolo della dea Tanit, cioè il simbolo che noi chiamiamo della dea Tanit, in ambito nuragico, a prescindere dall'arrivo dei Fenici. Per quanto riguarda quello rinvenuto in bronzo nel piccolo pendaglio in bronzo nel ripostiglio in uno dei ripostigli di Sarquis Forros, si tratta senza dubbio di un oggetto di epoca storica. Tra l'altro questa fase cronologica molto ampia in quel ripostiglio è ben rappresentata, ci sono anche dei bronzi che arrivano dall'Etruria, ci sono dei prodotti certamente locali, ci sono delle forme anche diciamo di ambito levantino, fenicizzante, scarabei, quindi diciamo escluderei che questo simbolo fosse già presente in Sardegna prima dell'arrivo dei Fenici. Grazie Michele. E poi in realtà è molto caratteristico del mondo punico occidentale, non tanto del mondo fenicio occidentale, dove pure si trova, ma in Oriente solo da un certo periodo in poi. Ascolta, allora, la nostra chiacchierata è conclusa. Ti vorrei fare io l'ultima domanda. Secondo te che tipo di rapporto c'era fra Montesirai e Sant'Antioco? Perché sono vicini, ambedue hanno il Tophet, che dovrebbe essere quello che elegge a rango di città importante, municipio quasi, l'insediamento. Sì, no, al di là della presenza del santuario Tophet, intanto ricordiamoci che in tutti questi secoli che vi ho mostrato ancora il Tophet non esiste a Montesirai, no? Quindi tant'è vero che una vecchia ipotesi diceva che si andasse al santuario di Sant'Antioco, mentre il Tophet di Montesirai tra V e IV secolo a.C. segna in quel momento appunto questo avvenuto diciamo acquisizione di un rango urbano. Il rapporto che c'era tra Sant'Antioco di Montesirai, ovviamente anche questo è difficilmente dimostrabile, ma utilizziamo il buon senso, utilizziamo considerazioni di tipo storico, anche strategico, consideriamo la vicinanza, quasi la possibilità di sovrapporre in molti casi la cultura materiale di Sant'Antioco a quella di Montesirai e viceversa. Quindi io penso che ci sia un rapporto quasi di filiazione. Cioè ho considerato in qualche modo l'insediamento di Montesirai come l'eredità multiculturale di ciò che avviene nelle coste. Non a caso siamo in un'area all'interno, non a caso siamo in un sito che è predisposto per controllare una via di penetrazione, quindi non le coste, no? E per collegare le vie di penetrazione verso le ricchezze metallifere alle coste che nasce Montesirai sostanzialmente. Quindi fa parte di una fase successiva, è però strettamente vincolato anche politicamente da Sant'Antioco. Cioè difficilmente posso immaginare diciamo, un'autonomia politica per questo centro, se non invece ci sembra più facile immaginare che
il central place, cioè il punto principale, no, di azione politica di queste nuove realtà, fosse quello di Sant'Antioco. Ecco, però appunto ritorniamo punti a capo, nel senso che noi dobbiamo fare i conti con dei buchi documentari amplissimi, però al tempo stesso dobbiamo usare il buon senso, cioè questi insediamenti non venivano costruiti così per iniziativa di singoli, non venivano gestiti così guardando alla giornata, c'è un sistema politico, amministrativo, di controllo del territorio che a noi sfugge, ma che dobbiamo cercare di ricostruire. Bene, Michele, vuoi dire qualcosa sugli scavi che stai conducendo a Sant'Antioco? Sì, a Sant'Antioco abbiamo ripreso, dopo alcuni anni in cui ci siamo concentrati nell'analisi, nello studio dei materiali, abbiamo ripreso proprio da questo 2022 lo scavo archeologico, lo scavo stratigrafico in concessione ministeriale, in accordo con la soprintendenza. Speriamo nei prossimi anni appunto di poter chiarire anche lì alcuni aspetti legati in questo caso proprio al primo momento, no, di arrivo dei Fenici e allo sviluppo che questa presenza assume nell'insediamento di Sant'Antioco, che ripeto ha un volume qualitativo e quantitativo di materiali per noi veramente importantissimo per capire cosa avviene in questo spartiacque cronologico, culturale molto forte, che è segnato proprio dall'arrivo dei Fenici. In quel caso siamo agli inizi dell'VIII secolo a.C. Montesirai nasce qualche secolo dopo. Abbiamo in progetto, sempre in accordo con la soprintendenza, di richiedere anche il rinnovo della concessione nel sito di Cucuredus a Villa Simius, dove mi pare di aver già parlato, del quale mi pare di aver già parlato in qualche conferenza anche online su Facebook. Un altro sito che è estremamente utile e indicativo proprio per comprendere queste fasi un po' più mature, siamo nel pieno del VI secolo a.C., ma in cui troviamo elementi dai quali non possiamo prescindere, che ancora una volta affondano le radici nel sostrato sardo dell'età del ferro, no? Cioè sono praticamente nuove comunità miste sardo-fenice che si individuano in alcuni punti e che ovviamente costituivano una realtà politica importante, ma non unica. Ecco, questo è il concetto che vorrei lasciare. Tante Sardegne, tanti siti con fisionomie culturali diversificate, che appunto è utile studiare anche per la ricchezza, no, delle prospettive che ci aprono sul Mediterraneo interconnesso, in cui la Sardegna aveva un ruolo veramente, non solo retoricamente, di primo piano proprio. Penso che questo argomento sarà affrontato da Carlo Tronchetti fra 2 settimane, parla proprio delle interazioni, insomma, nel Mediterraneo. Bene, Michele, io ti ringrazio per questa serata, questa tua relazione che è stata molto dettagliata, ci ha fatto conoscere degli aspetti veramente interessanti. Sei sempre disponibile, questo a noi fa piacere perché noi abbiamo tanta sette di sapere cosa è successo nella nostra isola. Bene, ringrazio tutti i nostri ascoltatori che ci hanno ascoltato in diretta, hanno partecipato, un centinaio di persone, a tutti coloro che ci ascolteranno in differita, in registrazione, perché qualcuno sta lavorando e quindi se la vuol vedere con calma, ci sono anche i più pigri che vogliono rimanere sul divano di casa, insomma, a guardarsela di sera in seconda serata. Venerdì prossimo avremo un altro incontro di archeologia con Mario Cabiddu e Antonia Pintori, che sono i responsabili del sito archeologico di Nudole a Nuoro, che ci parleranno anche loro, insomma, dei loro beni archeologici. E quindi saluto tutti, vi ringrazio e vi do appuntamento con UNEBU e con i nostri relatori archeologi alla prossima settimana. Buona serata. Grazie. Un caro saluto.